E noi adesso parliamo di chi ha difficoltà motoriche, adesso può finalmente avere il piacere di fare un'escursione in mezzo alla natura. Dopo 10 anni dalla prima guida che fu voluta dall'associazione genitori di persone in situazione di handicap e dall'associazione assistenza spastici, adesso arriva una seconda guida che aggiorna e aumenta il numero di escursioni proposte. Fernanda Scarmagnan. Per fare una gita chi ha difficoltà motorie deve superare un'ampia serie di problemi. Prima di tutto trovare un percorso adatto, senza eccessive pendenze, con spazi per la sosta e locali accessibili. Un aiuto ora arriva da Vivi la natura senza barriere, realizzata dalla cooperativa sociale Independent L. Il biotopo del lago di Caldaro è uno dei 45 itinerari selezionati e testati per permettere a disabili, persone anziane, famiglie con bambini piccoli e passeggini di gustarsi le bellezze dell'Alto Adige. Roland Reiterer, costretto in sedia a rotelle dalla nascita, l'ha appena scoperto grazie alla nuova guida. Per fortuna che esiste questa iniziativa e ognuno può far andare nel suo tempo libero anche fare qualcosa di bello, perché finora io non ho mai saputo di questa bella natura che c'è da noi in Alto Adige. E se il volume, distribuito gratuitamente dalla cooperativa, contiene moltissime informazioni, cartine geografiche, fotografie che illustrano nel dettaglio le escursioni possibili, il sito www.altoadigepertutti.it è ancora più ricco. La situazione in Alto Adige in generale riguardo all'accessibilità è abbastanza buona, rispetto sicuramente a altre regioni italiane siamo a buon punto con l'accessibilità degli edifici pubblici. Ovviamente come territorio, essendo il nostro il territorio alpino, montano, ci sono delle difficoltà inequivocabili legate alle pendenze. Per questo motivo abbiamo scelto di dare 5 livelli di difficoltà alla guida, dal più difficile che è uno smile, una faccina, ai più facili che sono 5. Di ogni località individuata vengono fornite tra l'altro indicazioni sulla durata del tragitto e con l'uso dei colori sui diversi livelli di difficoltà, sul periodo più indicato per la gita, sulle caratteristiche del fondo stradale, le toilette accessibili e poi notizie su elementi naturali, culturali, chiese, malghe, zone sportive. Il team di Alto Adige per Tutti guarda avanti. Noi ci concentreremo soprattutto sulla versione online, la svilupperemo, inseriremo moltissimi contenuti nuovi, interattivi, per dare la possibilità alle persone anche di scegliere con più attenzione gli itinerari e consapevolmente, sapendo esattamente quello che poi andranno a trovare senza sorprese e senza difficoltà, ci auguriamo almeno. In più si punta ad aumentare il numero delle proposte. Ci affidiamo ovviamente ai nostri amici, ai nostri utenti, ai nostri collaboratori che si muovono in Alto Adige e andranno a scoprire dei nuovi itinerari, ce lo comunicheranno e noi prontamente andremo a rilevarli con i nostri strumenti. Vai sul sito www.decoder. Una natura alla portata di tutti. Questo è l'obiettivo del progetto concretizzato grazie all'impegno della cooperativa sociale Independent L con il sostegno della provincia. Una vera e propria guida alle escursioni in Alto Adige, pubblicata sia in italiano che in tedesco e che contiene 45 proposte di itinerari in Alto Adige, proposte rivolte in particolare alle famiglie con bambini, ad anziani e a persone disabili, tutti interessati a conoscere e a vivere la montagna. In queste famose categorie di persone con bisogni speciali o del per tutti, appunto, non dimentichiamoci che non ci cadono dentro solo le persone in sedia a rotelle, ma ci stanno gli anziani, ci stanno le mamme con i passeggini, ci stanno le famiglie con bambini piccoli, c'è tutto un universo non indifferente che diventa sempre più grande, che ha un'esigenza di accessibilità, di possibilità, di diritto anche di muoversi, di diritto alla mobilità all'interno, tanto più all'interno di una provincia come l'Alto Adige, insomma, no? Quindi è una guida che è rivolta sicuramente anche ai turisti, però è rivolta anche alla popolazione locale. I percorsi sono stati rilevati dal team di Alto Adige per Tutti per essere successivamente descritti nel dettaglio, corredati di fotografie e mappe. I percorsi spaziano da semplici passeggiate a itinerari più impegnativi, comprendono anche alcuni punti panoramici, cercando in questo modo di soddisfare le esigenze di un vasto pubblico. Oggi abbiamo visto finalmente la meta e siamo riusciti
non solo a metterla online come facciamo generalmente con tutto quello che ricade sotto il concetto di accessibilità, ovvero sotto il concetto di per tutti, sul sito altoadigepertutti.it, ma siamo riusciti a realizzare anche questa guida cartacea. Il volume è stato realizzato con il sostegno dell'assessorato al turismo e dell'assessorato alla sanità, nonché della Fondazione Cassa di Risparmio. La guida è disponibile gratuitamente ed è consultabile anche online all'indirizzo www.altoadigepertutti.it.